Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Questa puntata è dedicata ad un cantante che si è diviso tra canzone, cinema e teatro. Uno dei pochi cantanti ad aver vinto un primo premio al Festival di Napoli e un primo premio al Festival di Sanremo. Nunzio Gallo. Nunzio Gallo nasce a Napoli il 25 marzo del 1928 da Gennaro e Rosa Zannini, che gestiscono un negozio di frutta e verdura nella piazzetta ubicata nella Pignasecca. Studia canto, prima con il maestro Giuseppe Godono, poi al Conservatorio di Napoli con il tenore Nunzio Bari e in seguito prende lezioni anche da Mino Campanino. A soli 17 anni debutta al Teatro delle Palme di Napoli in uno spettacolo dell'esercito americano. Ottiene un grande successo e sulle ali dell'entusiasmo partecipa nel 1948 al concorso per voci nuove della RAI, classificandosi al secondo posto. Nello stesso anno registra il suo primo disco con l'etichetta Phonotype. In seguito registra altre incisioni, con la Odeon nel 1952, con la Vis Radio nel 1960, con la Zeus nel 1971. Debutta in teatro nel 1953, partecipando alla rappresentazione di Tarantella napoletana, con Maria Paris e Gabriele Vanorio. Il successo è tale che l'anno dopo, Camillo Mastro 5 ne realizza un film con gli stessi attori. Nel 1954 fa parte del cast della Traviata con l'orchestra della RAI di Milano, diretta da Carlo Maria Giulini, e costantemente presente nelle più importanti manifestazioni canore dell'epoca, nelle quali riceve molti primi premi. Canzone Scarlatta di Cuneo nel 1956, Festival di Velletri 1957, Canzone Siciliana di Palermo 1958. Al Giugno Canoro della canzone napoletana nel 1961 presenta Credere, cantata con Milva. Partecipa con successo alle Piedigrotte Giba, Bideri e Argos. Partecipa a numerose edizioni di Canzonissima, riscuotendo sempre molto successo. Nel 1956 vince il primo premio con il brano Mamma. Nel 1960 presenta Torna e l'anno successivo trionfa con 16 anni. Prende parte ad altre trasmissioni televisive, tra cui Preludio Napoletano, Il Guarracino, Napoli ieri e oggi, Concerto per Napoli. Nel 1946 ha girato il suo primo film, Desiderio, diretto da Roberto Rossellini e Marcello Pagliero. In seguito prenderà parte ad altri 20 film, fra cui Suora Maria, realizzato nel 1956, Mala Femmina, del 1957, Così parlò Bellavista, del 1984. Partecipa inoltre a Pacco, Doppio Pacco e Contropaccotto di Nana Eloy nel 1993 e l'ultimo, del 2005, La Guerra, di Mario Antonio Capuano. È presente al Festival di Napoli nel 1956, ottenendo il quarto posto con Manna meno raggi sole e il nono con Chitarra mia napolitana. Nel 1957 ottiene il nono posto con Serenatelle Maggio. Nel 1958 si aggiudica il primo premio con Burria, cantata con Aurelio Fierro. Continua a partecipare al festival nel 1959 e nel 1960, dove ottiene il quarto posto con E Rose e tu, di Gigi Pisano e Furio Rendine, il settimo con Stimmane, di Antonio Pugliese e Antonio Vian, e non è in finale con Non me parlate mar, di Ettore De Muro e Austin Forte. Continua a partecipare al Festival di Napoli nelle edizioni che vanno dal 1961 fino all'ultima edizione del 1970. Nel 1957 debutta al Festival di Sanremo, dove vince il primo premio con Corde della mia chitarra, cantata con Claudio Villa. A queste si aggiungono le partecipazioni del 1962 e 1976. Nel 1976 debutta nella sceneggiata con la compagnia di Mario Da Vinci e lavora con il bambino prodigio Patrizio. In teatro è presente nei lavori di Roberto De Simone, che mette in scena Festa di Piedigrotta e Teatro Eden di Raffaele Viviani.
Nel 1984 partecipa all'ultima rappresentazione con la regia di Edoardo De Filippo, in Bene mio, core mio, con Isa Danieli. Nel 2001 è in scena al Teatro Sannazaro in Ladri di telecamere. Nunzio Gallo muore a Telese Terme il 22 febbraio del 2008. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Oggi la dinastia artistica dei Gallo è portata avanti dagli attori Gianfranco e Massimiliano e dal nipote Gianluca Di Gennaro. Inoltre, nel 2019, nella Pignasecca, è nato il Largo Nunzio Gallo. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Caprese che fai suonare l'amore innamorare addormando nella mia casta scetate e falla innamorare una bugia. Luna bugiarda, fammi scordare sti pene e gelosia e fa che ne fosse tutta mia. Tu, luna caprese. Caprese, come cantate sta canzone, lui che soffrite pena dell'amore, capri, vi può cantare una parola.